Ma come stanno cambiando le abitudini alimentari degli italiani? FIDA Veneto, l'associazione dei commercianti al dettaglio di generi alimentari, ha promosso il workshop La bottega del futuro, come cambiano i costumi, come evolve il negozio, alla sede di Confcommercio Veneto. L'incontro è nato con l'obiettivo di analizzare l'impatto delle nuove tendenze sui punti vendita e definire le strategie a supporto della rete distributiva locale. Pierluigi Ascani, presidente di Format Research, ha evidenziato una diminuzione delle imprese del dettaglio alimentare in Italia, circa 30.000 in meno rispetto al 2012. Da questo punto di vista le imprese del commercio al dettaglio, i cosiddetti negozi di prossimità, sono al fianco dei cittadini, al fianco dei consumatori, tentando di fare delle scelte in termini di offerta di prodotto che vadano incontro non soltanto al gusto e alle esigenze delle persone, ma anche alle loro esigenze in termini di scelte salutistiche. Più efficienti devono diventare coloro che hanno la possibilità di influenzare le scelte dei consumatori. L'imprenditore che si occupa di commercio al dettaglio alimentare può avere una funzione in questo senso. Il mercato alimentare e i comportamenti dei consumatori stanno cambiando rapidamente. Calo demografico, invecchiamento della popolazione e famiglie prudenti negli acquisti. A indicare i nuovi trend di sviluppo sono invece le giovani generazioni, ormai aperte verso nuove esigenze salutistiche. Quello che noi iniziamo oggi, il negozio del futuro, significa non solo il negozio che deve proporre dei prodotti che hanno una funzione positiva nell'organismo, quindi prodotti freschi, prodotti del territorio, prodotti chilometri zero, ma anche e soprattutto rivolto ai giovani. I giovani sia come consumatori naturalmente, ma anche come persone che possono essere bottegaie, aprirsi la loro bottega o sostenere quelle che ci sono, semplicemente anche andandoci a lavorare. Secondo i dati presentati, a guidare le scelte di acquisto e alimentari sono il prezzo e il gusto, seguiti poi da salute e benessere, il che dimostra una certa attenzione verso le esigenze salutistiche delle persone. Da qui la volontà di promuovere elementi che sono tipici della dieta mediterranea, ma che vanno anche incontro alle esigenze dei più giovani. Abbiamo già delle iniziative in corso, soprattutto con un professore universitario nutrizionista che verrà ad educarci e a formarci su quello che è l'entità del cibo e che noi poi trasmetteremo ai nostri consumatori, ai nostri clienti. Siamo i portatori della conoscenza del cibo. Se voi pensate a un macellaio, quando parla, quando racconta la sua carne, come i tagli e così via, un pescivendolo, è qualcosa di incredibile e di ottimo, soprattutto ad ascoltare, da imparare, soprattutto per le giovani generazioni, che è su loro che noi puntiamo.